L'uomo di natura è un essere violento o è un essere sostanzialmente pacifico? Questo è un dubbio che mi ero già posto ai tempi della tesi di laurea, ai tempi della triennale, e con cui avevo iniziato i primi capitoli della tesi, imponendomi il problema sia dal punto di vista, diciamo, animale, che dal punto di vista quasi filosofico. Le prove sono abbastanza evidenti anche per il mondo animale, cioè gli animali più vicini a noi, quindi gli scimpanzé e i bonobo, con i quali condividiamo il 92% del patrimonio genetico, mostrano, almeno per quanto riguarda gli scimpanzé, dei comportamenti chiaramente aggressivi che vanno oltre la semplice logica di difesa dei confini o di cacciare per procurarsi il cibo. Quindi il tema, almeno per quanto riguarda nella mia tesi, è stato poi affrontato sotto l'aspetto, diciamo, filosofico, perché comunque è il tema che interessa principalmente gli esseri umani, cioè capire proprio la natura dell'uomo. E infatti affonda il discorso nei filosofi, diciamo, illuministi, tra il mito del buon selvaggio, eccetera eccetera. E uno almeno delle cose più interessanti che mi è capitato di leggere in tempi relativamente recenti è questo PDF, questo studio fatto per quanto riguarda il periodo tra il Mesolitico e il Neolitico nella parte del Levante della Spagna. Il testo si chiama Assessing Rank and Warfare Strategy in Prehistoric Hunter-Gatherer Society, a study of representational warrior figures in rock art from the Spanish Levant, Southeastern Spain, di George Nash. Allora, questo autore l'avevo già, come dire, approcciato perché nella tesi di laurea avevo riportato una delle immagini da lui studiate di questo sito del Levante spagnolo, in cui, almeno così veniva descritto nel libro sulle armi e sulla guerra che avevo studiato al tempo, in cui pare ci sia una delle prime rappresentazioni di aggiramento tattico della storia dell'uomo. Infatti si vede un arciere solitario che fa praticamente questa manovra e va a colpire alle spalle i nemici che sono impegnati nell'affrontare i suoi compagni, o almeno questa è l'attribuzione che gli hanno dato gli studiosi. La cosa interessante che si può vedere da questi studi è che non solo per questo periodo, quindi tra il Mesolitico e il Neolitico, non solo si vede questa sorta di manovra di guerra, ma vediamo anche altri comportamenti, tra cui almeno due penso che siano i più interessanti. Le scene così chiamate gladiatorial combat, e quelle di esecuzione, cioè si vedono delle figure danzanti o comunque esultanti che sembrano quasi festeggiare in seguito all'uccisione, forse rituale, di un personaggio in particolare. Queste figure vengono distinte sulla base dei tratti con cui sono raffigurate. Alcuni presentano dei pantaloni, altri presentano questo headdress, insomma un copricapo, simile probabilmente a quello degli indiani d'America, con piume e altre cose probabilmente per farsi notare, e quindi vengono chiamati a volte generali, a volte comandanti, insomma dei titoli per capire, per dargli un po', differenziarli dalle figure semplici disegnate con pochi tratti che sembrano essere quelle dei, tra virgolette, soldati. A volte le persone che hanno subito questa esecuzione sono questi personaggi, altre volte invece si vedono questa sorta di comandanti che esultano insieme agli semplici soldati. L'interpretazione qua è vaga, cioè non si capisce se queste persone siano state uccise, magari per una questione di
regolamento di conti, di faide, di magari l'applicazione della legge e dell'ordine all'interno di queste comunità, o se fossero invece personaggi catturati da altre comunità e poi uccisi. Insomma, vaghiamo nel buio più assoluto. L'altro tipo di combattimento interessante è quello che viene definito giochi quasi gladiatori, cioè questi arcieri che si vedono combattere gli uni contro gli altri, talvolta quasi non come se fosse una battaglia, ma a volte isolati, potrebbero essere o la rappresentazione di qualche mito che noi non conosceremo mai, oppure effettivamente dei giochi, forse secondo alcuni autori rituali, dove il combattimento poteva essere o mortale o semplicemente qualcosa dove le persone si ferivano, ma che poi in cui poi era magari difficile morire. Naturalmente non lo possiamo sapere, però rimanda ad alcuni contesti etnografici sicuramente, o paletnografici, meglio ancora, conosciuti in base all'osservazione che ne hanno fatto alcuni antropologi, soprattutto nell'est e nel sud-est asiatico, di popolazioni ad esempio della Nuova Guinea, che facevano queste sorte di giochi e combattimenti rituali, a volte poi sostituiti con proprio veri e propri giochi con la palla, perché magari istruiti dai missionari, oppure altre volte ancora queste cose sono mantenute. Questo tipo di studio mi rimanda con la mente a quello che ho eseguito io, che ho ipotizzato per i combattenti, i cosiddetti pugilatori, che poi pugilatori sembrano non essere, di Monteprama, armati con questo scudo con cui si proteggono dai colpi dell'avversario e forse armati di un pugnale inserito dentro questo guanto rigido che inizialmente, e tuttora alcuni chiamano ancora, guanto da pugilato. Sarebbe effettivamente da capire qual era il ruolo di questi combattimenti, che fossero rituali più o meno, all'interno di queste società preistoriche. Anzitutto sarebbe necessario capire se si trattano effettivamente di raffigurazioni risalenti al Mesolitico o se invece risalgono al Neolitico. E questo già ci riporta alla domanda che avevo inizialmente posto nel video, cioè: gli esseri umani sono violenti per natura, oppure il combattimento e la guerra sono questioni sociali che scaturiscono a seguito del tipo di organizzazione che si dà una comunità? E infatti nel documento che vi ho citato vengono fatti diversi casi in cui ci sono comunità che risolvono in modo più o meno pacifico, altre in modo rituale e altre ancora con la guerra, i conflitti tra i diversi gruppi di vicini. Ovviamente si può tentare un approccio di questo tipo, però la risposta, se l'essere umano sia di base violento o meno, non viene di certo data. E di certo non verrà data in questo video. Questo per oggi è tutto, spero che il video vi sia piaciuto, anche se non ho dato magari le risposte che stavate cercando. Vi pregherei di condividerlo, di mettere mi piace, di lasciare anche solo un commento, di farmi sapere il vostro pensiero, e noi ci rivediamo sempre su questo canale per nuovi video legati a queste tematiche o comunque variazioni del tema.